Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo in un video un po' particolare perché siamo qui con questo Huawei P20 Lite. Ho deciso di recensire questo prodotto, essendo che se l'ha appena comprato mia mamma perché doveva cambiare telefono, che aveva un Samsung Galaxy Ace 4 del 2014-2015, non mi ricordo bene. Quindi allora, questa è la scatola esterna con davanti il logo della Huawei. Qui tutte le varie cose. Qua dietro c'è scritto dove è stato prodotto, queste cose qui, sempre uguale. Qua Huawei P20 Lite, come potete vedere ancora bello sigillato, quindi direi subito di andarlo ad aprire senza spaccare tutto. Ok, allora, appena apriamo la scatola c'è subito Huawei qua davanti, al contrario di altri telefoni e altre marche che invece decidono di mettere qua davanti subito il libretto, le varie cose del telefono, mentre il telefono metterlo sotto. Qui invece la Huawei ha deciso di mettere il telefono subito davanti, quindi per ora lo appoggiamo un attimo qua. Nella scatola troviamo questo adesivo che non so che cosa serva, serve per il sito credo. Poi troviamo subito qua davanti la spilletta, che è la spilletta per aprire appunto qua il carrellino della SIM. Dopo lo faccio vedere meglio. Quindi la spilletta facile da togliere da qua, bisogna solo spilarla in così, ma per ora non la tolgo, tanto non mi serve, rischio solo di perderla. Poi come altre cose c'è un libretto che non credo ci serva, un altro libretto che neanche questo serve. Intanto spostiamo un attimo il telefono. Ok, poi un altro libretto che non so bene cosa spiega, però neanche questo ci serve, credo sia per la garanzia, sì, perché c'è scritto un po' garanzia in qualche lingua. E poi come sempre c'è il caricatore, che rispetto al Huawei P8 Lite 2017 P9 Lite è cambiato, perché questo è più potente, infatti è anche più grosso rispetto a un caricatore normale, è più grossa la base qui, quindi anche questo per ora lo posiamo un attimo qui. Poi abbiamo un cavetto che praticamente l'hanno cambiato sempre rispetto al Huawei P8 Lite 2017. Io faccio il confronto con il Huawei P8 Lite 2017 perché come vedete qua ho il Huawei P8 Lite 2017, che praticamente è il telefono che uso attualmente. È diverso perché qui hanno messo, dove si vede qua, il cavo USB-C, che è questo, praticamente è per questa entrata, non so se si vede, è tutto uguale, quindi è diversa. Eppure il cavetto lo mettiamo qui. Poi qua dentro c'è ancora qualcosa, sì, un paio di cuffiette che sono uguali al Huawei P8 Lite 2017, poi sì, sono sempre uguali, e si chiude così. Allora, il telefono è un telefono appunto da 5.84 pollici mi sembra di schermo, eccolo qua. Allora, praticamente è un telefono appunto da 5,84 pollici. La risoluzione di questo telefono è 1080x 2280 pixel. Dovrebbe avere la batteria da 3000 mAh fissa, quindi come potete vedere la scocca non è rimovibile come altri telefoni, ad esempio Samsung Galaxy Ace 4, perché negli ultimi telefoni non la fanno rimovibile, cioè negli ultimi telefoni già da un po' ormai non la fanno rimovibile, anche in questo infatti. Allora, tolgo un attimo il cover, anche nel mio infatti non è rimovibile. Anche il retro è abbastanza simile, se non che
a parte le fotocamere che cambiano perché qua sono messe verticalmente, là ce n'è solo una messa orizzontalmente, l'impronta è uguale, forse è un po' più grosso, no, sono grossi uguali, ma allora lo poso un attimo qui, praticamente cosa stavo dicendo, la batteria come versione iniziale ha Android 8.0 e l'MUI 8.0 sempre, dovrebbe forse, non so se è già uscito un aggiornamento per questa versione, cioè per questo telefono se è già uscito un aggiornamento di questa versione. Allora, come si dice, esce di fabbrica, quindi esce con 4 GB di RAM e 64 GB di memoria interna che sono espandibili con una micro SD. Appunto qui come vi ho detto prima c'è non so se si vede qua, c'è un carrello per le SIM e la micro SD. Allora come vi stavo dicendo, allora ha un carrello appunto dove si può mettere o una SIM che tra l'altro è supportata, cioè è fatta per supportare la nano SIM e non la SIM normale, quindi va tagliata, o 2 nano SIM oppure una nano SIM e una micro SD che mi sembra sia espandibile fino a 128 GB di memoria interna, cioè esterna. Poi dovrebbe avere allora ha Bluetooth come tutti, il cavo che da USB-C appunto non si vede, ok, sì, da USB-C finisce USB come tutti gli altri, ha il wifi come tutti perché è abbastanza nuovo come telefono. Di questi telefoni hanno fatto anche la versione, hanno fatto il Huawei P20 Lite, il Huawei P20 e il Huawei P20 Pro. Questa quindi è la versione più economica, il Huawei P20 è quella standard, Huawei P20 Pro è quella massima, la versione massima, quindi più costosa con migliori. Allora, dovrebbe avere 2 microfoni, infatti ne ha uno qui il buco un po' più piccolo, e l'altro qua sopra. Dietro ha 2 fotocamere e davanti ne ha solo una. Il jack dell'audio è questo qua sotto ed è 3,5 mm mi sembra più o meno, o 3,7 di larghezza. Ha la fotocamera davanti con ha 2 fotocamere dietro con una fotocamera da 16 megapixel e una fotocamera da 16 megapixel e una fotocamera da 2 megapixel. La risoluzione la registrazione del video, la risoluzione massima è 1080p a 30 frame per secondo, mentre davanti qui si può vedere praticamente ha una notch molto più piccola. In questo piccolo spazio c'è il sensore di luminosità per lo schermo, che quindi ha la luminosità a schermo automatica, il sensore, c'è la fotocamera anteriore da 16 megapixel e la registrazione dei video dalla fotocamera anteriore, la risoluzione appunto è di 1080p. Poi qui anche la cassa, se si può chiamare così, per le chiamate, e dovrebbe avere anche il LED per le notifiche, come si può vedere ad esempio questo che qua ha il LED. Ha tutto schermo tranne la notch qua sopra e qua. Non ha, mi sembra, l'opzione per fare i video in 4K. Qua sul lato ha il pulsante di accensione e il pulsante per il volume per alzare e per abbassare. Qui ha appunto tutto schermo a fianco, deve essere dietro, è tutto schermo, c'è tutto vetro, e quindi anche questa parte qua è stata presa dal Huawei P8 Lite 2017 perché anche questo è tutto in vetro.
C'è solo la parte in metallo uguale sui bordi, mentre qua è vetro, qua è vetro. Poi ha l'impronta, lo sblocco con l'impronta digitale del dito. Poi appunto qua c'è il flash, le doppie fotocamere da 16 megapixel e da 2 megapixel posteriori, la fotocamera anteriore, la cassa per l'audio, mi sembra. Poi ha anche lo sblocco facciale, e quindi una volta registrata la faccia si può sbloccare il telefono solo guardandolo. Ha l'accelerometro, quindi se io posiziono il telefono così, lo tiro su di colpo, lui si capisce che io l'ho mosso e quindi si sblocca, è come se facesse, quando io lo tiro su fa così e si sblocca, e quindi senza schiacciare i tasti lui si sblocca, si accende sulla schermata principale e guardandolo si può sbloccare. Allora, praticamente con questa, facendo solo così, farà un piccolo click e uscirà il carrello della SIM. Allora, ok. Come vi ho detto prima, qua davanti c'è lo spazio per la nano SIM, qua c'è lo spazio per la micro SD messa verticalmente, oppure, ve lo faccio vedere più vicino, qua davanti per la nano SIM, qua per la micro SD messa verticalmente, oppure mettendola come la nano SIM qua sopra, si può mettere sempre orizzontalmente, ci sta un'altra nano SIM, che serve più che altro per chi viaggia un po' queste cose qua, perché magari ha tanti numeri. Praticamente, cosa che mi stavo dimenticando ma è importante, ha la ricarica veloce, quindi in 30 minuti mi sembra carichi il 50% del telefono. Ad esempio, se io dovessi uscire in questo momento e ho solo il 15%, lo metto in carica a mezz'ora magari mentre io preparo e me lo carica al 50% e così ho la batteria per uscire. Qui il caricatore è diverso perché esce a, mi sembra, 9 volt e quindi carica più forte, cioè più veloce. Il cavetto USB-C, come vi stavo dicendo prima, si vede qui. Allora, questo qua togliamolo, tanto ci serve. Questo qui è il cavetto USB-C, non lo mette a fuoco. Come cavetto è abbastanza lungo, sì, non ci sta tutto, però sarà sui 60-70 cm credo, quindi ci sta abbastanza come lunghezza del telefono, del cavo, non è lunghissimo né cortissimo, quindi non si blocca, non è corto per chi lo deve usare normalmente, ci sta abbastanza bene. Le cuffie le ho già provate sul Huawei P8 Lite 2017 perché sono uguali, sono abbastanza comode, si sente bene, hanno anche qua, non so se si vede, come si chiama, il tastierino per mettere in pausa la canzone, rispondere alle chiamate. Non hanno, come quelle dell'iPhone, la parte per alzare o abbassare il volume, ma non credo sia utilissimo alla fine. Hanno forse le dimensioni che ve l'ho già detto che ha 5,84 pollici di schermo, pesa mi sembra 145 grammi, non di più, forse 150, non credo, mi sembra 145, ha un'altezza di 15 cm ed è largo 7 cm più o meno, 15, quasi 16 qua, e qua 7, qualcosa di più. È spesso 7 mm, quindi è abbastanza sottile. Poi una volta che gli metti la cover, gli metti lo schermo, si alza un po' l'altezza, ma è abbastanza comodo da tenere in mano, ci sta abbastanza, anche per l'impronta digitale non è lontanissima. Forse la preferisco qua al posto dei Samsung che la mettono qui perché è abbastanza scomodo averla qua, però forse è solo questione di abitudine. Ci sta come grandezza, si può maneggiare abbastanza bene. Quindi credo di avervi detto tutto. Fatemi sapere nei commenti se volete un video dedicato appunto al telefono, come si comporta, come funziona per bene. Lasciate un bel like se il video vi è piaciuto
commentatelo appunto, condividetelo con i vostri amici, iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto e nient'altro. Bella!